Cagliari era la città del sole e dei fiori. Stop! Devi dire Cagliari è la città del sole e dei fiori. Oh non mi viene, mi avevano detto stiamo vincendo, siamo in vantaggio, abbiamo già vinto, stai tranquillo. Abbiamo il 54% e poi tocca a te, tocca a te e tocca a Rocpetti con suo ballottaggio. Mi tocca a lavorare altre due settimane, un'altra settimana senza tennis e una settimana di inaugurazioni. Guarda che abbiamo già inaugurato tutto. Tutto? Non c'è rimasto nulla? Nulla! Nulla? È il parcheggio della musica. Vuoi dire il parco della musica. Il parco? È un parco, ma è pieno di automobili. Già inaugurato. Oh, mi è venuta un'idea bellissima. Senti, Cagliari, la capitale morale del Mediterraneo. Ma tacciccala! E cosa ne pensi di questa? Senti, facciamo il percorso del Fightless? Della Negropoli Punica di Tuviziddu. Mi vedo già lo slogan. Le tombe fanno bene alla salute. Ma te se ne rendi! Ma non invianda bene una ve lo ho, eh? Ci sono lo stadio Sant'Elia di Elmas. Ci togliamo la pista di atletica e ci claviamo la pista di atterraggio. Cassa, Verdi! Ma l'hai vista tu? L'automobile che non inquina, che non sgazza. Sì, quella che non sgazza. E le altre cento mila. Vi dico questo gazzino. E se mettessimo la metropolitana leggera e le piste ciclabili? Hai perso il tram? L'ha detto prima Massimo Zetta! Massimo Zetta? Quello giovane. E allora? Ci giochiamo la carta segreta. Cagliari, la città dei record. Diciamolo. Paghiamo le tasse comunali più alte d'Italia. Oh, d'Italia, mi! Cittirini, intenditi! No, ma tu voti a tomiare! No! No, neanche tu! E pensare che era del mio stesso partito. Cis! Giseo Zaffioris! E tu che donami! Cisci! Mandi se zanetti! Lasciami i verdi! Grazie a tutti.